Parti, sì, vai, bravissimo, fermo, parti forte, sì, bravo, dai l'ultima, ci sei, parti forte, bravo, brutta respinta, vai Ale, ci sei? Parti forte, sì, chiuse le mani, vai, va bene, e chiuditi, dopo la parata chiuditi, parti, strette le mani, bravo, chiuditi, non sta giù, chiuditi e vai lì, bravo, parti, chiuditi, se ti chiudi quella ripresa